Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous parler de l'article partitif en français. Oggi parleremo dell'articolo partitivo in francese, che diciamo ha un aspetto molto riconoscibile ed è anche facile da imparare dal punto di vista morfologico, perché le sue forme ricalcano in tutto e per tutto quelle delle preposizioni articolate formate da de più gli articoli appunto determinativi. Quindi vediamo appunto abbiamo du, de la e de. Abbiamo questo de e l'apostrofe davanti a vocale H muta al singolare, maschile e femminile, però bisogna assolutamente diciamo imparare a distinguere le preposizioni articolate e appunto l'article partitif, perché hanno due funzioni grammaticali diverse. Vi ricordo appunto la preposizione articolata col du, per esempio in una frase come je viens du musée, io vengo dal museo. Oppure nous venons de la piscine, veniamo dalla piscina. Ecco, quello lì non è un article partitif, ok? Perché l'article partitif indica, come dice appunto il nome, no? Partitif, una parte di qualcosa, una quantità indefinita del nome che introduce. Ok? Du point de vue de la morphologie, dal punto di vista morfologico, nous pouvons le voir ici, il y a trois formes, quatre pour la précision, donc il y a du, de la, de e l'apostrophe, quindi sono molto facili, no? Ecco, quindi singolare du maschile, de la al femminile singolare et des à plurale. Quindi regardons quelques exemples ici, ensemble, on va les étudier. Alors, je prends de la salade. Ok, donc alors il y a vous mangez des œufs, ok, delle uova, vedete. Il y a de la glace dans le réfrigérateur, c'è del gelato, la glace è il gelato, non solo, però in questo caso sì. Il y a de la glace, che è femminile, dans le réfrigérateur, nel congelatore. Ecco, elle achète de l'huile, lei compra dell'olio, e il boit de l'eau plate, dell'acqua naturale, lui beve dell'acqua naturale. Ecco, la cosa che balza subito all'occhio è che in francese questo article partitif è praticamente sempre espresso, invece in italiano no. In italiano, come è scritto qui, ok, mentre in italiano il partitivo si può omettere, cioè si può togliere in alcuni contesti, in francese va quasi sempre espresso, quindi per esempio Vincent ha du courage, in italiano potremmo tradurlo con Vincent ha del coraggio oppure ha coraggio, potremmo toglierlo questo del. In realtà in italiano potremmo toglierlo anche qui, no? Lui beve acqua naturale, ok? Però si può dire anche lui beve dell'acqua naturale, dipende poi dal contesto e da tutto. Invece in francese no, siamo obbligati a mettere questo partitif. Ora bisogna guardare le varie forme particolari, gli usi particolari del partitif, perché bisogna stare un po' attenti. In francese l'article partitif, ok? Vedete, ho messo qua la puntualizzazione. L'article partitif assume la forma di de, quindi senza l'articolo la, le che diventa du, niente, rimane neutro, così de apostrofe, ok? In alcuni contesti. Il primo è nella frase negativa. Par exemple, je ne mange pas de viande. Non dirò je ne mange pas de la viande, attenzione, Quindi con la negativa, je ne mange pas de viande, bisogna mettere il de neutro, senza la, senza le, senza niente, chiaro? E senza appunto l'esse del plurale eventualmente. Exemple, il n'y a pas d'argent sur la table. Il n'y a pas d'argent sur la table vuol dire non ci sono soldi. L'argent in questo caso vuol dire soldi, non argento, Comunque, non ci sono soldi sul tavolo. Il n'y a pas d'argent sur la table. Ovviamente inizia con vocale, quindi de va apostrofato. Vedete, quindi nella frase negativa l'article partitif deve tornare neutro, quindi de apostrofe, senza più le forme con gli articoli declinate. Vedete? Ecco. Nell'altro caso, con gli avverbi di quantità, ok, quindi non so, combien, che in realtà è interrogativo, vabbè, comunque combien, che vuol dire quanto, quanti, no? Beaucoup, che conosciamo bene, peu, che vuol dire poco, trop, troppo, assez, abbastanza, plus e moins, ecco, vabbè, più e meno, eccetera. Quindi tranne però con bien, poi vi faccio un esempio che non ve l'ho scritto, poi ve lo dico, comunque con questi avverbi di quantità
il de torna ad essere de, così, giusto? Du de là l'articolo partitivo torna ad essere neutro. Quindi abbiamo combien de farine il vous faut? Quanta farina vi occorre? Il mange peu de viande. Lui mangia poca carne. Peu de viande. Vedete questo avverbio di quantità poco? Esige il partitif da parte in francese, ok? Dicevamo che tutti questi avverbi di quantità vogliono la forma de, come vi ho detto qua, ma tranne bien. Ecco, bien fa eccezione, che vuol dire sempre molto, ok? È un altro modo di dire molto con un valore un po' ironico, per esempio una frase come il y a bien des élèves ici, ci sono parecchi alunni, ecco, bien vorrebbe il de al plurale, ok? Per cui stiamo attenti, fa eccezione, comunque voglio dire è una cosa minima, è molto sottile, diciamo ve l'ho messa come completezza. Allora andiamo all'esempio successivo. Dicevamo l'article partitif assume la forma de apostrophe e non più quella appunto coniugata qua, declinata qua scusate, nella frase negativa con gli avverbi di quantità che abbiamo appena detto e anche in questo caso con l'aggettivo qualificativo plurale. Dirò, ecco bene, vediamo subito gli esempi così almeno capiamo di cosa si tratta. Io qui ho messo dei passés composés, dei passati prossimi, quindi elle a préparé de bons gâteaux. Delle buone torte sarebbe, no? Elle a préparé de bons gâteaux. Non dovrò mettere de, appunto, al plurale, ok? Dovrò mettere de. Quindi de. È così. Non chiedetemi perché, ma è così. Se invece avessimo gâteau prima di bon, paradossalmente questo de tornerebbe con la S. Quindi quando abbiamo un aggettivo plurale subito dopo il partitif bisogna mettere de neutro. Questo qua è così. Il faut apprendre ça, bisogna impararlo perché è così. J'ai pris de belles photos. Cioè ho fatto delle belle foto sarebbe, no? Ecco, j'ai pris de belles photos. Se fosse per esempio j'ai pris des photos intéressantes, ecco, invece questo de tornerebbe con la S, perché avremmo appunto photo che è un nome plurale e non l'ordine di aggettivo plurale e nome plurale. Comunque, quando abbiamo prima l'aggettivo plurale, il de torna ad essere de. Neutro, appunto il partitivo torna a essere neutro. Attenzione però, prima dicevamo che nella frase negativa bisogna mettere il de neutro. C'è un'eccezione, direte voi, un'eccezione all'eccezione, oddio, ecco, donc, mon Dieu, Allora ve la dico subito, con il presentatif négatif, ok, i presentativi erano c'est e ce sont, vi ricordate in prima, ecco, quindi qu'est-ce que c'est un stylo, qu'est-ce que c'est? Ecco, chi est-ce? C'est le prof de français, ecco, vi ricordate tutto, sono sicuro, ecco, quindi con i presentativi negativi però il partitif torna ad essere col genere e col numero, quindi è un'eccezione all'eccezione, vedete? Exemple, ce n'est pas de la farine, c'est du sel. Non è farina, ma è sale. È così. Quindi, ce n'est pas de la farine, c'est du sel. Oppure, ce ne sont pas des livres de français. Vuol dire non sono dei libri, non so più parlare ormai, dei libri di francese. Ok, dei libri di francese, quindi ce ne sont pas, non sono, ecco questo presentatif négatif pluriel, bisogna mettere appunto con questi, i presentativi negativi, bisogna tornare a mettere il partitif col genere e col numero e non più quello de neutro, ok? J'espère avoir été clair, scusate se sono stato un po' lungo, ma era molto importante perché è una regola che troviamo in tutta la comunicazione di base, quindi è importantissimo conoscerla. Donc, bonne étude et au revoir.